Immagina se tutti vivessero in pace. È rimasto un sogno in musica quello di John Lennon 50 anni fa. Le sue parole fanno ancora appello però alla coscienza di tutti, proiettate sulle facciate di palazzi simbolo a New York, Londra, Berlino, Tokyo, della città natale dei Beatles, Liverpool. Un inno alla concordia e all'uguaglianza universale che ci scuote con un brivido sotto la pelle come I Have a Dream di Martin Luther King o le immagini delle marce pacifiste del Mahatma Gandhi. Puoi dire che sono un sognatore, ma non sono il solo, cantava nel 1971 l'ex Beatle accompagnato da Yoko Ono, quando i movimenti e le proteste del 68 erano ancora vivaci a chiedere un mondo diverso. Immagina che non ci siano confini e nazioni, nulla per cui combattere o morire. Canzone manifesto, rimasta nel cuore di generazioni anche per la sua semplicità, pop al meglio, profondissima nel suo messaggio, mai più guerre. Inascoltato allora come oggi, in questo mondo di tanti conflitti regionali, una sorta di terza guerra mondiale in piccoli pezzi, come ammonisce Papa Francesco. C'è ancora bisogno di sognare su queste note.